Ma prego, sedetevi. Si sieda, signore, si sieda. Se ci fosse un ente per i seduttori, io sarei il presidente a vita. 6.000 vittime. Ma quasi la popolazione di Sant'Arcangelo di Romagna. Le faccio i miei complimenti. Meritati, modestamente. No, questo è un optional. Io sono assessoriato di tutto. Cosa vuole? Tenga che si diverte. La prego, lo prenda. Non morde mica, sa. Qua c'è un po' di confusione, ma sa, è un ufficio per me. La mia stanza di lavoro. E adesso chiedetemi